Siamo sul speciale di oggi, sul compilato della mia carissima amica Martina. Qualcuno che mette tanti auguri? Metti tanti auguri. Tanti auguri. E che mette la mia? Non la posso mettere. Perché? E adesso faremo tanti auguri del mattino. Tanti auguri a te, tanti auguri a Martina, tanti auguri alle... No, cantiamolo veramente. Uno, due, tre. Martì, vieni! Tanti auguri a te, tanti auguri a Martina, tanti auguri a Martina, tanti auguri a... E' rotto il cazzo. Ah, io ero rotto il cazzo. Comunque salutate lui, un ciccino di Maracca, se lo vuoi vedere. E quindi se no ci vediamo a svegli, ciao!